pazienza. Ci sono poeti e scrittori italiani che tutti conosciamo, altri che sono meno noti, a volte ai più addirittura sconosciuti. Fra tutti questi, non pochi ci hanno lasciato pagine o anche solo brani, righe, immagini che richiamano al lugubre, al cupo, all'impressionante. Partiamo da uno scrittore e poeta piemontese, Igino Ugo Tarchetti, nato nel 1839, morto nel 69 quando era solo trentenne, che apparteneva al movimento letterario culturale La Scapigliatura. In virtù di tale appartenenza scrisse poesie lugubri, romanzi e racconti fantastici che risentirono della lezione e dell'influenza di Hoffmann e di Poe. Una delle sue liriche si intitola Memento, è rivolta a una ragazza ed è difficile definirla poesia d'amore. Quando bacio il tuo labbro profumato, cara fanciulla, non posso obliare che un bianco teschio v'è sotto celato. Quando a me stringo il tuo corpo vezzoso, obliar non posso, cara fanciulla, che vi è sotto uno scheletro nascosto. E nell'orrenda visione assorto, dovunque o tocchi o baci o la man posi, sento sporger le fredde ossa di un morto. Non mandate questi versi alle vostre fidanzate per San Valentino, potrebbero non apprezzarli. E allora, e tirer fuori una frezza, partirei con la balestra. Mo l'usa Luigi. Mo perché te un buon mazzere? Io pensé che ci l'usa il gran fond. E un buon una dal tupelli per guarire mi va, Claire. E te un buon mazzere per una penna? A tla da me una penna. Sciut che sì. Con le becche. Ho scavato una bella penna e poi la lasciato cascare per terra e poi gettato. Me la penna te l'ho data e tu vai guarirà, muota vis che te la portare a Grecia. Lei stessa è stata in Grecia e poi tu l'hai sola su penna e uscì in via. Mi aveva dato convegno al cimitero a mezzanotte e io ci sono andato. Urlava il vento ed il tempo era nero, biancheggiavan le croci del sacrato e alla smorta fanciulla ho dimandato: perché darmi convegno al cimitero? Io son morta, rispose, e tu non lo sai. Vuoi nella tomba mia giacermi al lato? Molti anni or sono che viva ti amai, che mi serra l'avello inesorato. Fredda è la fossa, o giovane adorato. Io son morta, rispose, e tu non sai.